Questa è la confezione con cui arrivano gli occhiali, come vedete semplicemente una confezione di cartone. Qui vedete tutte le caratteristiche, ma ben poco c'è scritto sulla confezione, devo dire. E qui vedete il prodotto che arriva fornito anche con questo panno che ora andiamo a scoprire cos'è. Ok, è un tubolare elastico, diciamo come una sciarpa da mettere in collo o sulla testa, forato a tutte e due. Ok, quindi qui indica uno sport da tavola, uno snowboard, quindi diciamo ecco un collo, una cosa aggiuntiva, va bene. Per quanto riguarda l'occhiale, vedete che la scatola è rigida, di diciamo discreta fattura, sicuramente molto protettiva, ma comunque questo è incollato storto, insomma la fattura non è proprio il massimo. Qui abbiamo i vari accessori, tra cui andiamo a vedere cosa c'è qui dentro. Ok, considerate io ho provato gli occhiali, ma gli accessori non li ho nemmeno scartati, quindi questa è una panno, una custodia morbida, un tester per la polarizzazione degli occhiali che adesso andiamo a vedere, le norme di certificazione, user guide. Vabbè, qui c'è ben poco, dice semplicemente che è omologato secondo le normative vigenti, niente di particolare. Soddisfatto rimborsati e un moschettoncino che vabbè fa sempre bene, comunque di qualità un po' così, ma va sempre bene un moschettoncino in più, è sempre utile questo perché comunque immagino, sì infatti qui ha un attacco per un moschettone la custodia, e comunque può essere buona tenere fuori una borsa. Devo dire neanche fatto malissimo, vediamo se ritorna. No, neanche malissimo, la molla è abbastanza rigida. Bene. Qui abbiamo questo attrezzo per stringere eventuali astine e qui vediamo il prodotto in sé, che come occhiale devo dire è un pochino economico, nel senso la plastica non è male, è opaca, la parte qui dietro è gommata, ora vediamo se riesco a farvi vedere qualche dettaglio, gommata diciamo più morbida, non è proprio gommata, quindi non ha questo grande attrito, quindi non la considererei proprio come antiscivolo, è più una plastica un pochino più morbida di quella davanti. Questa plastica è nera opaca, le cerniere sono un po' lentine come vedete, niente di eccezionale quindi da questo punto di vista, e qui vedete l'occhiale in sé, occhiale abbastanza classico di forma sportiva, diciamo può piacere o non può piacere, quello è un discorso personale. Il gommotto invece per quanto riguarda la parte del nasello è ben fatto, questo sì, non scivola. Per quanto riguarda l'occhiale diciamo l'impressione è che sia abbastanza economico, come vedete il fine corsa della chiusura va direttamente sulla lente, insomma questi piccoli particolari che poi alla lunga vanno a rovinare l'occhiale. Per carità è sempre un occhiale polarizzato, lo possiamo vedere in questo modo, qui c'è il tester del polarizzato, se io metto l'occhiale davanti alla lente si vede che appare una macchina, no? Quindi il polarizzato c'è e per questo, diciamo, per questo fascia di prezzo può andare, però sono decisamente occhiali economici, io li consiglio magari se dovete usarli per poco tempo per lavorare o per cose simili, insomma come occhiale secondario vanno più che bene, devo dire. Quindi per il prezzo che sono venduti ci sta, ma non vi aspettate un occhiale super costoso, insomma. Comunque devo dire è un bel prodottino, tra l'altro danno anche questo piccolo utensile utile per lo stringimento delle eventuali aste quando si allenteranno ancora di più di quanto sono allentate adesso. C'è anche una chiavetta esagonale che per questo tipo di occhiali non serve, però può essere utile per altri prodotti, ad esempio altri occhiali. Vedete c'è un cacciavitino spaccato piccolino con un tappo, un portachiavi, questo comunque devo dire che a livello di accessori è ben fatto. Qui c'è invece un cacciavitino adatto appunto alla stringere di questo tipo di vitarelle da occhiale, in questo caso qui e qui da sotto si agisce sulle vitarelle che in questo caso sono già strette, ma come vedete sono comunque un pochino lenti, non eccessivamente, però insomma come vedete prima arrivava fino a battuta, ora un po' meno. Andiamo da quest'altro lato per esempio ci arriva uguale, comunque vedete la differenza qui e qui. Va bene, comunque un prodotto economico che comunque va preso con questo spirito, ecco.
Bonjour à tous. Donc aujourd'hui, je vous présente cette paire de lunettes de soleil polarisées. Donc, jolie paire, très confortable, hyper légère. Franchement, elles sont vraiment très très légères. Il n'y a rien à dire. Donc pour le sport, pour toutes les activités, ou pas. Si vous voulez les mettre juste comme ça pour vous balader, franchement, vous pouvez. Il n'y a aucun souci. Voilà. Très bonne protection. Alors avec, vous avez donc un chiffon pour nettoyer donc les lunettes. Une pochette en microfibre pour la paire de lunettes. Une housse également pour ranger le tout, avec un mousse-coton que vous pourrez accrocher, soit sur votre sac, votre ceinture. Pour une idée cadeau, c'est pas mal, hein, parce que franchement, il y a tout. Vous avez même un petit tournevis pour régler au niveau des barres des lunettes. Vous avez, je sais pas, c'est un tour de cou. Bon, ça fait jeune, hein, pour peut-être pour les cyclistes, je sais pas, je ne sais pas du tout. Vous avez également donc une carte test. Vous voyez, si je mets la paire de lunettes devant, voilà. Le tout, donc, très bonne qualité, rien à dire. Je recommande pour les sportifs ou pas. Voilà. Donc, si vous avez des questions, n'hésitez pas et j'espère que vous aurez trouvé cette vidéo utile. Bonne journée à tous.